Residence degli Ulivi, l'incanto della natura per chi vive in città. Telefono 0962 96 4192 348 01 17 609. Un uomo di 27 anni è stato arrestato dai carabinieri a Brancaleone per rapina aggravata e sequestro di persona. Marco Macri è ritenuto l'autore, insieme a 2 complici che sono ricercati, di una rapina compiuta ai danni di una pensionata di Palizzi, nel Reggino. Alla donna, legata e imbavagliata, sono stati rubati 250 euro in contanti e gioielli per 700 euro. I carabinieri sono giunti all'identità dell'arrestato attraverso alcune tracce ematiche comparate dagli esperti del RIS con i dati di una rosa di sospettati, tra cui Macri, già sottoposto agli arresti domiciliari per un furto commesso a Brescia 4 anni fa. Una delegazione composta da parlamentari calabresi del PDL e Noi Sud, guidata dal presidente della regione Giuseppe Scopelliti, ha incontrato nel primo pomeriggio di ieri a Roma il sottosegretario alla presidenza del Consiglio Gianni Letta. Oggetto della discussione le alluvioni degli ultimi tempi e i provvedimenti per contrastare i danni da esse causati, che hanno messo in ginocchio quasi tutte le province calabresi. La delegazione ha ribadito che nonostante le azioni già poste in essere dal governo e dalla protezione civile, è necessario pianificare ulteriori interventi. Il procuratore reggino Nicola Gratteri è arrivato a Crotone per un incontro al liceo scientifico Filolao con gli studenti. Introdotto dal dirigente scolastico Antonella Cosentino, Gratteri ha sottolineato la non convenienza dell'adesione alle consorterie criminali. Non fatevi attrarre dalla ricchezza di chi fa questa vita, ha detto ai ragazzi. Gli studenti poi hanno rivolto domande al magistrato sull'operazione Crimine, sulle infiltrazioni dell''ndrangheta nel nord Italia e all'estero e sul tema della recente trasmissione televisiva di Saviano sulla macchina del fango. Il piano del lavoro della Giunta regionale non è adeguato a rispondere alla grave crisi occupazionale della Calabria. A sostenerlo in una conferenza stampa alla Mezzia Terme, Domenico Talarico, consigliere regionale dell'IDV. Per il consigliere, infatti, si tratta di un piano piccolo che distribuisce le risorse in maniera indiscriminata e non individua i settori che dovrebbero beneficiare di questi provvedimenti, che non aiuta le imprese a rafforzarsi e non allarga il sistema produttivo calabrese, che è gracile e precario. Per Talarico, quindi, è solo straordinaria propaganda. Si è tenuta stamani presso il Parco delle Biodiversità di Catanzaro una suggestiva cerimonia in ricordo del 7° anniversario dell'eccidio di Nassiriya, in cui sono state uccise 19 persone del contingente italiano in Afghanistan. Alla manifestazione ha partecipato il comandante della Legione Carabinieri e altre autorità civili e religiose del capoluogo e cittadini, che hanno voluto ricordare il sacrificio di coloro che sono caduti nello spirito di fratellanza e della collaborazione per la pace. Presentato a Cosenza il progetto Bike Sharing, non un semplice noleggio di biciclette, ma una condivisione su un sistema organizzato. 21 biciclette elettriche di proprietà comunale, attraverso l'utilizzo di una tessera elettronica, verranno distribuite ai cittadini e saranno monitorate in tempo reale al momento della presa in consegna e del successivo deposito in 35 cicloposteggi, con 7 stazioni di distribuzione, delle quali 2 dotate di tettoia fotovoltaica. Il costo complessivo del progetto è di oltre 367.000 euro. È giunto al 14° anno di vita il Catanzaro Jazz Fest, che si è ripresentato al pubblico con un programma assai variegato. L'esordio è stato ieri con Wonderful, progetto originale del trio composto da Lara Iacovini, Andrea Dulbecco e Riccardo Fioravanti. Il gruppo ha proposto musiche di George Gershwin e Stevie Wonder in chiave jazz. Il prossimo appuntamento sarà il 27 novembre con il duo Voice Link. È stato presentato presso la provincia di Reggio Calabria il progetto Lo Sport in Provincia Amaranto si nasce, tifosi si diventa. L'ente ha ritenuto che l'attività di promozione sportiva sia tra i suoi principali obiettivi per la capacità che ha nell'interagire con i settori sociali, economici e turistici. Erano presenti all'iniziativa il presidente della Regina Calcio Lillo Foti, il mister Azzori ed alcuni giocatori, mentre per la provincia il presidente Morabito e l'assessore allo sport Tucci. La giornata si è conclusa con la consegna di un riconoscimento alla giornalista Simona Rolandi.